Non è possibile presidiare tutte le strade, non è possibile presidiare tutti gli stabili. Non è una dichiarazione di resa ma una constatazione della realtà e viene da chi per mesi ha organizzato incontri e vertici per garantire che l'allarme sicurezza non raggiunga i livelli di emergenza. Eppure anche il prefetto di Venezia deve fare i conti con quello che sta diventando un bollettino di guerra. Furti e rapine dalla Riviera del Brenta al Veneto orientale, quest'ultima zona ormai sotto assedio. Difficile aggiornare i casi senza essere scavalcati dalla cronaca. Ieri sera altri 2 episodi. A Portoguaro la ditta vinicola Marcon fa i conti con il raid che li ha messi quasi in ginocchio. La banda dei ladri è penetrata nell'azienda e ha fatto sparire macchinari nuovi di zecca per quasi 100.000 euro. Botte d'acciaio da 5 ettolitri e quei filtri tendenziali appena acquistati per imbottigliare il vino in maniera sterile. Una spesa frutto di anni di sacrifici ed ora svanita nel furgone dei malviventi. Solo qualche ora prima, a Jesolo, la nuova vittima anziana di rapinatori violenti. Dopo il caso di Noventa, tocca una 62enne, attesa al varco a rientro in casa, aggredita, spinta a terra e derubata di 1.500 euro, 40 minuti in balia dei banditi e una frattura alla spalla. Sono veri e propri balordi, pericolosissimi, espressioni anche di un disagio sociale che va assolutamente controllato. Nuovi criminali molto spesso locali e capaci di esplosioni di violenza improvvise, malviventi anche per la crisi. Per questo, secondo il rappresentante del governo sul territorio, gli strumenti non possono essere soltanto repressivi. Che non può essere affidato esclusivamente alle forze dell'ordine, anche se d'intesa soprattutto con i sindaci e le polizie locali stiamo cercando di definire proprio una rete di prevenzione su tutti i territori, diciamo, maggiormente esposti al rischio.